Amo, ma tu sei pronto? Io sì, da circa 47 minuti Considera che il coccodrillo era ancora nuovo Senti, ma che mi metto? Vai, pronto Ma che è? Vai, vai, che sto carico A quanto è arrivato il Montepremi? Ma di chi? Oh, scusa, non è una nuova puntata di Indovina l'Outfit Ma io comunque devo capire se tu ci sei o ci fai E io devo capire se riusciremo mai a arrivare in tempo ad un appuntamento Ma sono le 4 E quindi? Ma l'aperitivo è alle 7, io mi sono già truccata e fatta la doccia Eh, ma se ti arcaso che ci dobbiamo arrivare l'aperitivo Senti, ascolta bene, questo o questo? Quello viola? Ma l'ha già visto Federica, questo Ma che te frega di Federica? Vabbè, non mi va È mio per la notte, ha stigmatica all'altro Non distingue il padre dal figlio quando sta senza occhiali No, dai, metto questo Ma perché me lo chiedi allora? Se dentro te te già lo sai Vabbè, per avere un parere Inutile Senti, ma sotto, sandalo, gioiello o tacco? No, questa no, eh Amore, c'è un'unica soluzione a questa domanda Scarpa comoda Ma che scarpa comoda? Ma che metto i sneakers sotto al vestito? Sì, se vogliamo arrivare meno per le 8 Ma perché che vorresti di farmi capire? No, amore, è che te i tacchi Non è che c'avete tutto sto feeling È come me e tu madre, capito? Io, ma se io ci cammino benissimo Ma camminare, cammini bene Il problema è che tocca camminare c'è in due Perché? Perché Amore, però vedi che ti andava piano, eh Au, ho chiuso casa Amore, vieni qui, per favore Amore, o vai piano o me ne vado, eh? Non mi fanno troppo male Muta, devi rimanere, muta Mi aspetti Ma comunque mai più, eh Quello che dico io da quando mi sono sposato Amore, vieni qua, vieni qua Che c'è? Che c'è? Ma che belli quei tacchi in vetrina Ma allora te la cerchi Ne aspetti? Ma se me li tolgo? Ma se me ne vado in perù Amore, devi andare piano, però Ma se mi ha sorpassato una vecchietta col bastone Ma aspetta un attimo, fermati Ma sì, tanto l'aperitivo era ieri, che ci frega No, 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 io tutte queste scale non le faccio Ma sì, ma te monto lo scivolo Dai, che manca poco, amore Che me ne vado Che me ne vado